Marco Premoli, giocatore dell'Eren Follonica, risultato 12-1, risultato pesante. Primo tempo non avete trovato veramente, avete trovato tante difficoltà. Secondo tempo già meglio, avete provato a drizzare il risultato, a raddrizzare difficile, ma insomma di fare qualcosa di più. Ma io penso che è stata una partita molto importante per noi perché l'avversario che abbiamo incontrato comunque è una squadra di ottimo livello e tiene il pressing 50 minuti e anche come allenatore comunque un allenatore molto importante che ha fatto una carriera holistica non indifferente e di sicuro gli allenamenti loro sono importanti e funzionali perché il gioco che hanno fatto loro hanno tenuto molte volte il possesso per 45 secondi, cosa che a noi mancava e dobbiamo lavorare soprattutto per squadre come queste e anche sull'antipressing che ci ha mandato molto in difficoltà. Verissimo, hanno una squadra ovviamente quarta in classifica, una squadra che andrà forse terza, andrà a fare sicuramente i playoff, una squadra che ha dato appunto difficoltà, pressing tutta la partita. Manca tanta preparazione, manca un po' anche l'atteggiamento diverso, deve essere un po' più aggressivo. Sì, di sicuro è un punto che quando inizierà la prossima stagione partiremo appunto dalla preparazione che è la base fondamentale per fare un'ottima stagione holistica e è il nostro punto debole per questa stagione e si vede la differenza con delle squadre che lavorano fin dall'inizio mentre squadre che lavorano ma con meno intensità e questa è stata la nostra pecca per questa stagione. Aspettiamo ora il risultato tra Eboli e penso Montebello e poi per vedere chi ci tocca per fare appunto i play-out. Affronteremo qualsiasi squadra come abbiamo sempre fatto. Bravo, questo è il ragionamento giusto.